Senza perdono non c'è amore. Buongiorno, buongiorno, buon caffè. Può sembrare esagerato, ma è proprio così. Se non sai perdonare, non sai amare. Perché perdonare non è condonare. Non stiamo parlando di condoni di varia natura. Stiamo parlando di qualcosa di molto diverso. E non è neanche assolvere, anche se è un processo. Perché nel perdono la colpa non si cancella. La colpa rimane, è la ferita che viene in qualche modo rimarginata. Anche se lascia una cicatrice, ma una cicatrice che non fa male. Il perdono è un processo, ed è curioso l'utilizzo di questa parola che vuol dire tante cose. È un processo perché richiede tempo, perché non è banale, perché costa fatica. Ma alla fine fa la differenza. Il perdono rimette in qualche modo le cose a posto. Non mettendo ordine, ma riaggiustando. Un po' come quelle meravigliose opere giapponesi, in cui l'oro rimette insieme i pezzi, li rende diversi da prima. Non ne cancella la frattura, ma la rende ancora più bella. Il perdono è una battaglia che colpisce ognuno di noi. Facciamo fatica, lottiamo. Io penso di perdere spesso in questa lotta. Ma se non lottiamo, che amore è? Buongiorno e buon caffè.